Non giovane, corporatura magra e alto 1,70 m, era abbastanza precisa la descrizione del rapinatore fornita dai dipendenti e dai clienti presenti nell'ufficio postale Padova 16 di Piazzale Cuoco alla Guizza lo scorso 15 novembre. Erano le 12:15 quando un'auto, una vecchia Fiat Uno, era piombata in retromarcia dentro all'ufficio con un uomo a bordo che, casco integrale in testa, aveva minacciato tutti i presenti e, non riuscendo ad aprire la cassaforte, era fuggito con 250 euro trovati in un cassetto e il portafoglio di una delle dipendenti in sella a una moto di grossa cilindrata. Un colpo che gli agenti della squadra mobile e della polizia ha ricordato molto il modus operandi di una vecchia conoscenza, un 55enne padovano, già finito in carcere 20 anni fa per numerose rapine commesse e condannato per l'associazione a delinquere per l'assalto con l'esplosivo a bancomat di diversi istituti bancari. Un'accurata attività tecnica sovrapposta alle immagini delle telecamere di videosorveglianza ha permesso di raccogliere un quadro indiziario che ha portato il GIP a emettere un ordine di custodia cautelare in carcere con l'accusa di rapina aggravata, riciclaggio e furto delle auto e della moto usate per il colpo. L'uomo è stato rintracciato venerdì sera nella sua abitazione di Padova e arrestato.